Tutti i giorni mi sveglio sapendo che più gente cercherò di salvare più nemici mi farò. Ed è solo questione di tempo prima che mi scontri con chi ha più poteri di quanti io possa sconfiggere. Io ho fatto una scelta. Devo andare. Vengo con te. È troppo pericoloso. Scusa, ti amo, non mi odiare. Peter!